del portiere Brignoli attacca la profondità Pusca, anticipa Campagnaro e dribbla in uscita Fiorillo, il difensore argentino rimedia l'errore salvando quasi sulla linea di porta. Al diciannovesimo percussioni di Balzano che scarica in area siciliana, Bellusci di testa sfiora il clamoroso autogol, Brignoli sorpreso blocca in due tempi. Al venticinquesimo shoot di Campagnaro, l'estremo difensore siciliano storna in angolo. Al trentaseesimo siciliano in vantaggio, Ass scova un filtrante per Puscas che Campagnaro non intercetta, successivo taglio della punta che ruba il tempo sia a Ciofani che a Balzano e supera Fiorillo, grave disattenzione difensiva abruzzese. Al trentanovesimo struna sfiora il raddoppio non capitalizzando di testa l'errore di Campagnaro che buca la deviazione aerea sul tracciante di Alesami. Al ventesimo della ripresa Mancuso fallisce l'uno pari su Assis di Maschin. Un minuto dopo Fiorillo nega il raddoppio a Traikowski deviando in angolo sotto misura. I gol arrivano dalla panchina, al quarantesimo destro del polacco Muraschi che fa secco Fiorillo. Tris palermitano al quarantaduesimo, sempre con un destro dalla distanza, stavolta calciato da Moreo su scarico di Nestorowski. Notte fonda per gli Adriatici.